Io sono Matthew VILA LIVE In questo caso, oltretutto all'orologio che in questo momento non vedo e non trovo Perché hai attivato MaxC su MaxC? E anche oggi siamo live La pausa per Matthew e Frankie Audio Ehi mei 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 Già senti un po' di silenzio E mettiamo la sombra che qua ci vuole Leo, c'ero elementale Ok, ho fatto la cosa più cazzata del mondo Mi sta suonando la jungle Stai ferma, non si tocca la giungla di Matthew VILA LIVE Ehi, mi sono dimenticato l'acqua Perfetto Buona sé Evolvi, evolvi Evolve davvero, let's go Ultra, ultra super, ultra super, pronti Next, Deus Divino Vabbè, carta di copertina E se trovavamo questa mia bustina erano felici E era male, dice oggi è gente, sì, c'è tutto gente C'è un tizio qua Quando Mirko non mi ascolta finisce sempre così Ma non ho fatto io la guerra, che cazzo vuoi da bere? Stai mettendo in dubbio me Il pazzo Allora, rega, voglio dire una cosa Quando Matthew cagha il cazzo Matthew cagha il cazzo Grazie, il confede Ecco qua, comba E con questo si può giudicare a Mattia la partita Ma io voglio fare io Sono l'uno che era manco male Ma a me piace più su Nuno, comba Perché non lo picchia No, forse non mi è piaciuta come scelta Alla fine Lulù si salva, capito? L'importante è che sa con Lulù, poi dà l'altra vita Sì, non capito come l'avete ragionata voi Sì, no, ma effettivamente c'è il problema del dibattito Sarebbe il mio lisino Sì, vabbè Non ce l'hai capito Voglio 7 a 2 Mamma, comba, quando sei scullato porcaria però, ma Vabbè, voglio, però io ho risparmiato soldi dall'inizio della partita, vi ricordo Eh, ho capito, ma tu non devi risparmiare Però semmai il mio cervello oggi mi dice Ma ti facciamo competitive di poco E io rispondo Sì, facciamo competitive Perché io rispondo sempre No, non facciamo competitive Allora, possibilmente potremmo pensare di fare competitive E mi rendo conto che sentita due volte questa cosa fa E mi sembra un po' pazza, però Regà Ma perché hai attivato MaxC su MaxC? Che follia, eh Signore, non mi ha risposta Quindi lei è la Cinzon Non fa parte della Cinzon Quindi sì, posso mangiare in tanta pace Oh, beh, io ti ho fatto però una domanda Giusto E alla fine noi non giochiamo a Fortnite come andrebbe giocato Ma creiamo una follia all'interno del gioco Nella freccetta sinistra Oh, no, quello è una cosa da chi sa giocare a questo gioco Noi non sappiamo giocare a questo gioco Scusami, tu devi fare tutorial quando giochi ai videogiochi? Se mi danno qualcosa, sì Io no Non mi sento io, che sto parlando non mi sento io, cazzo Live? Sì No, porca trolla Ciao ragazzi, buona sera Mannaggia Quando ho parlato Quando ho fatto di 17 minuti di silenzio E mettiamola sopra che qua ci vuole Meraviglioso 17 minuti di silenzio, signori Ecco, PG8 che sarà al 20 Così lo vogliamo Gigante Gigante come i grandi uccelli Perché ti piacciono i grandi uccelli? Perché piacciono a te Però gli uccelli devono essere grandi Se no, capito che ha senso c'ha Ah, se no che cazzo ha senso c'ha Oh no Mi trovi d'accordo Si snobby significa che Né voi Quindi né il Discord Né la chat Né lo streamer Possono parlare Ah, il Discord Mo si è Se tu vai a leggere c'è scritto, zi Discord e stream per 5 minuti Solo emote e silenzio Come mai questa cosa? Un po' di scuolo mezzo Tutto per voi Snays, evolve in ultra Sbam Un po' di Neos Un po' di Neu Ce ne sono già 3 Ce ne sono già 3 Vediamo 4, 3 Primo Tirannosauro Fino nel conduttore Dopacremesi Leo Zero elementale 100 kg baby Ha tirato 1 Michelangelo Come si fa? Fatto Ok, gli altri due sono qua dietro Io sono dietro Io sono Pietro Io ho vinto Lo devo fare io Ragazzi, senza fare un cazzo Possete senza fare un cazzo Siamo troppo forti Questo gioco Non è per noi Doveva cambiare il gioco Anche qui Siamo troppo forti Normale Normale Diamo una squadra Che cosa ho fatto in questa partita Vinci Hai carriato Normale Ovviamente ha carriato Il trailer Dead Island Che doveva uscire 70 anni fa Ok Però Questa è una La capra No, lo hanno trovato Lo hanno trovato Got Simulator 2 Che c'è? Se è quello Vi amo Ditemi che la trovai Alle capre No, io chiedo Vabbè Non hanno rifatto il trailer Dead Island 2 3 3 3 Altri Eppure Girlship Non mi è disgustoso Non ha senso Mi sei buggato Lamentati magari anche No, no, chi si lamenta Approfitto del bug Ma noi vedi che sta gridando Finalmente ogni tanto è un bug a favore nostro Non a favore del gioco Eh, ogni tanto Eh Vuoi capire una cosa? Adesso io lo faccio evolvere Vediamo se lo debbug Vediamo se se ne vedi subito Io le fermo Zia Io le fermo È proprio fermo Si guadagna Da 5 alle 4 a 63 Cicchiello Guarda quella Catarina Zia Cosa? L'ho pompata Ma non basta Chi c'ha già Catarina? Io, io Ma zio Con la pistola Per giunta Vabbè che è incredibile Questo ragazzo Non ho fatto niente Ho stato voluto una Catarina E ci ha miso una pistola Vabbè che ho fatto chissà Quindi 15% C'ha di possibilità Trova Catarina Io scudo per professione Non è che Scudo Oh se potessi guadagnarci Con lo scudo Hai capito che tu hai un inizio? Ah io mi domenico Ma prestino Non lo conto Spare Robbett Guarda È proprio così Così Ma io mi faccio Se toccare Quello a pagamento Per il pagamento E cara Rimozione dei limite E poi dici Come non deve gridare Rimozione dei limite Mi fa 5 mila di danno Maledetto Maledetto Ma c'è Dereal Marza In allenamento con me Interessante Ciao caro È lui Dereal Marza X Non è lui quello là No E passa Ok Occhio occhio Ce l'hai dietro Occhio Schivatissima Provo il tiro Sbam No palo Tu vai vincere Vai vincere Vai vincere Golazzo Fai 5 Abbiamo vinto la partita Sei segni Compa R2 R2 Let's go A casa signori Guardate che convinse La sua sua è diversa Vai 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 Bel gioco Che bel gioco È proprio così Sì Il gioco dei poker Non funziona in questa maniera Beh io è un po' malato No non è così Il gioco dei poker Non funziona in questa maniera È un gioco da chiusone Da malattia mentale Sì Ok ho capito Ma tu sei un po' malattia Il gioco purtroppo Ti presuppone Che tu devi essere pazzo E io lo so Abbastanza Pronti Vai Le orecchie Sì quanti vogliono Essere golosi Questo qua È il cappello Delle orecchie Ma quando stai Come tu capi Avevo 8 anni Non è che avevi 8 anni Avevi tanti problemi Siamo dietro Ok Ho fatto la cosa più cazzata del mondo Guarda prendermi l'altro carro armato Ho trollato Ho fatto una trollata gigante Ma questo è pure un nubo Guarda Ed è contro gli altri Ma che ora Scatta Ma che cazzo Vai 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 Mattia Vai Mattia Io smago delle fughe Mattia Comunque Sì Aiuto Aspetta Aspetta Gollino Iniziamo Subito Subito Nel silenzio Con Vincent Che fa da pulizia Io mi arrivo là Sotto canesso Sbam Ok top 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 Sbam Schifatissima di uno Ma ha preso l'altro Palla Bravo Vincent Vai vai Arrivo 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 Ti vengo davanti Vai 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 Passo Passo Passa a lui Passa a lui Ci riprovo Si avvicina Tiro Tirato male Non ho prima Non ho mirato Non ho mirato Tutta sua Arrivo davanti Arrivo davanti Sbam Mi ha picchiato Let's go Siamo davanti Provo il tiro Golazzo 3 a 0 Comba Il game è fitto a 40 minuti Questo cazzo Ethan McKenzie non prende danno Lo sto prendendo io What the fuck Comba C'è un tema che ti counter Guarda What the fuck Mario apri Mario apri una line Mario ti prego Capisci Non ho proprio sé Mi dice Che questo gioco Ha bisogno di skill Perché hai capito Un giorno Che lo guardi Che logato E lui Non ha logato nessuno Ho i suoni Buggati nel cervello Ecco perché allora Sei buggato tu Oggi Non è il gioco Perdi Vabbè Davanti 4000 ex Non perdi Contra Pordo 4000 ex Ma che cazzo La vita sulle Punta Mie Carro Armato Dare anche la doppia Vocals Esco caricato per fare il passaggio Uff È vero Uff Numeri Uff Io che ce l'hai Uff No Sul tiro Zì sul tiro Vanno bloccato Vince qua la palla È tua Ti ho fatto un filtrante Di quelli giganti Comba Fatti il gol Fatti il golezzo Golazzo No No vince Eh esatto Vai mamma Ed è tutta tua Zio Ma sai perché Mamma che recupero Io ho fatto a questo Lasciami in pace Vincent Vincent Mi toccano Dietro di me Dietro di me Ripasta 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 Non me la fa passare Nonostante l'ho schivata Però Vai bot No mi ha colpito Ti prego bot Vabbè Noi chiamiamo al bot Bossa Peggio di Peggio dei cristiani Raga È caldo tutto È caldo tutto in cucina Aspettate un attimo Arrivo subito Idiote Grazie possibile Un attimo per apricot Vabbè Inzita lo drinkbait Inzita lo drinkbait Inzita lo drinkbait No Fai la clip Voglio qualcuno spendo il video Voglio fatemi la clip Ti prego Dom'è Ce l'hai la clip Perché la clip Che è successo? Comba Ladri Mi entrano in casa Parca tua Ti prego Matti Matti salva sta scena Matti Ti prego Ma ti Matti hai fatto la stessa scena Matti è stato qualcosa di spettacolare Matti Eh c'è Miu Eh c'è Miu Comba Dove? Qua Eh? Perché c'era Miu? Non c'era l'altra volta Miu Zì Zì c'era Miu Zì Eh ti credo ho capito però Zì è stata una cosa proprio strana È vero che l'avevo pure sognato sta cosa Comba Ma è vero ma ti ricordi Compa c'era Miu Comba Per cui prendi la testa di Lorenzo Che io l'ho resto palbolo Minchia ma sono una pipa L'avevo sbunnato Ma ti serve la mano Matti devi prenderci le nostre teste Io odio Rana Questa fisica mentale Che dovete attaccare tutti quelli che vi attaccano No È un gioco di run Rotterò da solo Rotterò da solo Con zero armi Zero armi Mi hai il carro armato morto E' morto E' morto Non mica è morto Zì No non è morto È vivo È vivo Ma non c'è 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 Come va Come va Mali sim Ma che Vuoi Vai, vai, vai Aurelio, vai Aurelio Vai Aurelio, picchiamo Ma mi ha picchiato ancora il boss No, è là il boss, compa, è là il boss, compa Ah, si sta facendo gli gli stoni Sì, sì Signor boss, picchiamo, sì Non ha peggio Non ha peggio Non ha peggio, non ha peggio Non ha peggio Buona Vai Azzo, vai Azzo Arrivo Vincent No, ma ha colpito, ma ha colpito Se riusciamo a riprendere palla in all time È nostra la partita È vantaggio loro, raga Possono fare tre Se li togliamo la palla, possono fare tre Devo solo toccare la palla, raga Toccate quella cazzo di palla Yes, mamma mia Vai Aurelio, vai Aurelio Passa Aurelio, passa Venite avanti, venite avanti, venite avanti Qualcuno venga avanti però Ando a me Non l'ho fatto male, aspetta, aspetta C'è dietro, c'è dietro, attenzione Let's go Easy, sì, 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 sì Collettino, collettino, collettino Questo è stato proprio Perfeggiare Hanno fatto 58 tiri Stanno picchiando Cioè, non abbiamo già Fai che sono tante No, abbiamo perso No, abbiamo perso Non ci credo, raga No Ora prenda quel pallone No 5 No, di nuovo Recuperato, recuperato, recuperato Tuo, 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 azienda Corri, corri, matti, corri Sì, matti Via, pare Sto tutti dietro, sto tutti dietro Ho visto Solo questo, ti presenti in live con No Va bene però Scombattutissima La pallone, la pallone, la pallone, ho perso la pallone Mi provo ad avvicinarmi Oh Lascia stare il mio amico Buona, buona Oh, comunque abbiamo vinto Inveh abbiamo vinto Non è leggero, abbiamo fatto la persona non è leggero No ma proprio Aspetta che sto provando a pescare lo squalo Compa Questa è la mia distanza massima Ma che the big non mi caga nemmeno di striscia Scuola di me Mangiati sto cazzo di cosa Scuola del cazzo Olè Vai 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 Stiamo sciando ragazzi Stiamo sciando Let's go Ma perché è andato fuori pista Sto cazzo di scuola Andiamo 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 Ah guarda guarda Che c'è quel puntiere Oh vai Che fai con queste cazzo di spari Oh un cinghiale Aspetta Si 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 raga Sto saltando sul cinghiale Non lo fai il verso Non lo fai il verso Non lo fai il verso Non lo fai Non lo fai Eh non lo so Non lo so raga Gnarello Fai tutto tu Gnar Puoi gestirti da solo Perché sei Ma va Vex Fa il miracolo Vex Raga Non vedete il miracolo di Vex Da un po' di partite Vex ci fa il miracolo Vex ci fa il miracolo Miracolo No peccato Pareggio Pareggio L'ho buttato fuori a lui Col pareggio L'ho buttato fuori a lui Let's go Let's go Ah che bello Che bello Che bello Come diceva Pellino Che bello Che bello Che bello Si Hai da qualcuno Signore No ci vediamo Nella prossima live Nella prossima video Nella prossima video Nella prossima cosa Stavendo in questo momento Io sono Matthew Nella prossima video